Benvenuti a Casimiri Radio, lo spazio dedicato ai podcast dell'Istituto Casimiri di Gualdo Tadino. Ciao a tutti, io sono Yassin. Benvenuti alla nostra rubrica Coloriamo i discorsi. Ci pensate mai a quante volte usiamo nella nostra vita quotidiana frasi come ho passato la notte in bianco oppure era verde d'invidia? Frasi come queste possono essere definite espressioni idiomatiche, cioè modi di dire, tipici di una specifica lingua, che non possono essere tradotte in maniera letterale nella nostra e che richiedono una traduzione più ampia basata solo sull'interpretazione. L'aspetto più interessante di queste espressioni idiomatiche è il loro legame con la cultura di chi le usa nella lingua di tutti i giorni. Ad esempio, un'espressione idiomatica che funziona perfettamente in italiano potrebbe non avere alcun senso in inglese o in francese. Anzi, potrebbe addirittura risultare ridicola, grottesca e priva di senso. Vi accompagneremo in un incredibile viaggio tra le espressioni idiomatiche più strane e divertenti utilizzate nelle lingue straniere. Analizzeremo le loro origini, somiglianze e differenze. In questo modo vi eviteremo la figuraccia di quando dovrete rispondere al vostro cugino americano di ottavo grado che vi accuserà di farvi sentire una volta ogni luna più. Preparate le valigie, si parte! Il nostro viaggio tra le espressioni idiomatiche inizierà dai colori. In ogni episodio sceglieremo un colore e vi presenteremo alcuni modi di dire legati ad esso. Ma iniziamo con il primo. Ora, chiudete gli occhi. Immaginate il cielo d'estate, il mare cristallino, il più profondo degli oceani. Avete indovinato? Il nostro viaggio inizierà dal colore blu. La prima espressione che vi presentiamo è una delle più usate in inglese, to feel blue, che tradotta letteralmente è sentirsi blu. Questa espressione, che risale al 1300, viene usata per indicare l'essere giù di morale, tristi o depressi. Ad esempio, he's been feeling blue ever since he moved away from his city, ovvero si sente triste da quando ha lasciato la sua città. Pensate a tristezza di Inside Out o al Blue Monday, il giorno più triste dell'anno. A quanto pare il blu non è associabile alla gioia. Siete d'accordo? Fateci sapere. Un'altra espressione in inglese molto comune è once in a blue moon, in italiano una volta ogni luna blu. Questo modo di dire viene utilizzato per fare riferimento a qualcosa di raro o non comune. Infatti, la luna blu occorre nei calendari solari occasionalmente in un mese. Ad esempio, I use this app once in a blue moon, ovvero uso questa applicazione una volta ogni tanto. Vi sfidiamo a trovare l'equivalente italiano di questo modo di dire, che non ha a che fare con l'astrologia. Let us know. Anche in tedesco esistono diverse espressioni che hanno a che fare con il colore blu e che si differenziano totalmente dalle altre che vi abbiamo già presentato. Il modo di dire blau sein, che tradotto letteralmente sarebbe essere blu, indica l'essere ubriachi. Ad esempio, er hat wirklich ein Alkoholproblem, denn er ist jedes Wochenende blau, che significa lui ha veramente un problema con l'alcol, infatti è ubriaco ogni fine settimana. Nulla a che fare con la tristezza, quindi. Chissà se nella versione tedesca di Inside Out hanno cambiato il colore di tristezza. Controllate e fateci sapere. Sempre continuando con quei simpaticoni dei tedeschi, che forse non sono così seri come li immaginiamo, sembra molto comune l'espressione blau machen, che significa letteralmente fare blu. Questa curiosa locuzione è utilizzata per esprimere il concetto di saltare la scuola o il lavoro per motivi non validi. Un esempio potrebbe essere er war nicht krank, er hat blau gemacht, ovvero lui non era malato, ha solo saltato la scuola. La lingua francese ci regala una splendida espressione decisamente poetica, être fleur bleue, molto simile all'italiano essere un fiorellino di campo. Questa locuzione viene utilizzata per descrivere una persona caratterialmente sensibile, sentimentale, spensierata e innocente. L'ultima che abbiamo deciso di presentarvi è l'espressione russa «Голубая кровь», che traduce il nostro «avere il sangue blu». L'accezione è la stessa usata in italiano e in molte altre lingue, e indica l'essere nobile. Sapete come mai si fa riferimento al blu? Addirittura sembra aver avuto sotto origine nel Medioevo. All'epoca, i nobili erano riconoscibili perché avevano le vene dei polsi ben visibili di colore bluastro-violaceo. La loro carnagione era estremamente chiara perché non lavoravano nei campi. Ecco perché il blu. Eccoci arrivati, termina qui il nostro primo viaggio. Speriamo davvero vi sia piaciuto. L'appuntamento è per il prossimo episodio. Iniziate a pensare quale sarà il prossimo colore e mi raccomando, non sentitevi troppo blu in nostra assenza. Saluti da Veronica, Alexandra, Laina e Yassir.